Federico Milano, Attenstradam WOD 1, categoria Scaled, corner CrossFit, giudice Daniele Fontana, barbell 20 kg, bumper plate 10 kg, bumper 10 kg, collar, total 40 kg, rower, timer. Va bene la resistenza 5. Occhio Dani. Puoi pure metterti là, Leo.
Fede, occhio a non scappare troppo indietro, se no non vedo più il timer. Cavalletto ha messo dal culo. Buono, Fede. Per le calorie va bene. Però poi non si deve sempre tenere in mano. Stai avanti con il bila, Buono, dai che sei messo strabene. Bomba! Bravo Fede! Dai che ci sei Fede!
50. Tieni il ritmo, 3, 2, 1, vai. Buono, 4 minuti. Bomba! Bravo! Buono, 3 minuti Fede! Sei, accelera che ci sei! Due minuti. Vai, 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 ci sei? Vai Fede. Buono. Mancano 10. 1 minuto e mezzo. Boh, via, via. 5, 5. Buono, mancano 5, tra 3, 2, 1, via! Un minuto secco, via Fede! 20 calorie e 5 spinte al minuto. Vedete che si vede anche il timer. Buono, è un minuto, Piglia Manu. Vai, spingi. Spingi Fede. Molla adesso, 30 secondi, vai. Dagliene. Buono Fede, dagliene, devi spingere dopo, Bene. Dai, altri 2. Buono, giù dal rower. Dai. 10 secondi, 5 spinte. 1, 2, 3, 4, 5, 6. dai.